dov'è la vittoria, le porga la chioma, che schiava di Roma e Dio la creò. Pur di spegnere le polemiche dopo l'inaugurazione della bioscuola di Fanzolo di Vedelago, Luca Zai era arrivato quasi a intonare l'opera di Mameli, ma proprio la strofa pronunciata dal governatore ha scatenato la rivolta di un altro leghista come il senatore Giampaolo Vallardi contro l'inno di Mameli. Al taglio del nastro del restaurato ex asilo Vascellari, il sindaco di Chiarano ha fatto solo suonare il brano ed ora dice sì alla musica ma senza il testo. Siamo convinti che l'Italia ormai deve rimanere un paese unito su questo, però chiaro, costringerci nel 2010 a dire che siamo schiavi di qualcuno mi sembra che sia molto antidemocratico. In paese la gente è perplessa. E a me piace il testo. Ma a me non dispiace, devo dire la sincera verità. Cioè, per me basta sentire anche solo la musica, cioè senza parole, no? Secondo me con il testo lo senti di più. Il segretario nazionale della Liga Veneta Giampaolo Gobbo è dell'idea che l'inno, che dice di non sentire, vada tolto a questo punto da tutte le cerimonie, ma un'alternativa al silenzio, secondo Vallardi, c'è. Noi abbiamo in questo territorio sicuramente l'inno del Piave. L'inno del Piave che lo sentiamo molto più a fondo, lo sentiamo dentro di noi, lo cantiamo molto più volentieri dell'inno nazionale.